Qualche rastacchi tardi, raga, io voglio fare ancora un sacco di rank Adonesto mi voglio divertire ancora Ok, uh, RLCS, wewewewewe Contro uno dell'RLCS, attenzione Il mitico Kerian Che tutti conosciamo Per le sue doti Da, sicuramente Scopatore pazzo Poi di lascia Jotam Che è un ottimo 1S player, il mio mate Tipo Non lo so, ecco Abbiamo capito bene che il torneo Era solamente un assaggio di quello che sarebbe successo dopo Quindi devo tryhardare come la best, ragazzi E questo è un bel contenuto Fammi un reset, bravissimo Provo a metterla in mezzo in qualche modo Magari cercano di bumpare il portiere Bumpato, tira Vabbè, non mi ha trassato, ci sta, ci sta Vai, bravissimo, ci sta lo stesso Questa ce la posso avere easy, sicuramente Buona, buona easy Vai Mettila in mezzo Allora, posso fare tranquillamente Un double touch Sperando di metterla più in mezzo possibile E poi cerco di Riflippare Meno male che posso Uh, non l'ho bampato, rip Vai, dai Dobbiamo battere assolutamente quello sto stronzone Bell tico da parte del mio mate Dai, facciamoci carriare Facciamoci carriare che è più divertente Forza Benevento Seguo Ottimo, minchia, di là sono belli alti Bastardo, era l'ECS quello Oh, lì Eh, dai Che palle Il boost da 100 Ce l'ho Non ti far saltare subito Vabbè, sì Ci sta qua Non si è fatto saltare Praticamente Poi si apparente pareggiato il 50 Metti la mid No Meno male che questo è facile come palla Può temporeggiare pure tranquillamente Intanto mi prendo il boost Vai, temporeggia Bravissimo Bravo, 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 bravo Vado a bampare magari lui No, scherzo Bampo nessuno Vaffanculo La alzo solo Vado a bampare Yotam L'ho toccato Ma il Dio ha deciso di non farlo spostare Tu invece ti sposti Che culo bastardo Keryan Ce l'ho L'alziamo solo Questa troppa, vero? E l'anticipo Buono Keryan Nonostante giocare l'ECS Non sa fare gli squishy save Come il sottoscritto Qualcuno di Benevento? Io Forza Benevento Non lo so Cazzi, l'ECS Non so fare gli squishy save Ma come? Radice di 769 Fa 27,7 Ma non ne sono sicuro Perché l'ho fatta velocemente Con error di più o meno 0,1 Sempre Ok Ottimo 50 Bastardo Ah, ok Me la metti in mezzo Sei uno stronzo Questo è poco ma sicuro Vediamo Yotam Se continuerà a fare i bocchini Mi sa di sì Eh sì, l'ha annunciato Prego non farmi stare solo con Yotam Che è 1x player Meno male Vai, salta, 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 salta Ok, bravo Vuoi vedere come si fa un bel gollo di World Ripple Easy a questo rank? Come si fa così ragazzi? Guardate Easy Keryan sei un figlio di puttana Bastardo proprio Questo senza alcun dubbio proprio Senza dubbio alcuno Naggia la miseria Eh, ci penso io fake Come mi chiamo? Mi chiamo Giulio Vado io Facuto Fatti bumpare strozzo Ah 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 Godo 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 Il bump Il bump Perché è un punto interrogativo? Vedi che i RLCS player flammano? Guardate come flammano i player RLCS Guardate come flammano Guardateli Nel loro piccolo che flammano La radice di il 259 Fa 29,3 Con errore sempre di più o meno 0,1 Guardate che flamer Guardate che flamer che sono Guardate I RLCS player come flammano Sono tutti i bravi ragazzi dietro a uno schermo E poi flammano Silenzio A dormire Keryan A dormire No falliti no Peggio Sembra ovvio Mi mate è bravo ragazzi Assolutamente Non dirò mai il contrario Un paio di cazzate l'ha fatto però Questo c'è da dirlo Vieni qua fatti duncare easy Keryan dove vuoi andare? Volesti fare un davoltaccio? Per caso volesti fare un reset? Che vuoi fare? Non vuoi passare se c'è Whisky Tringo Sto turbo insopportabile La metti in me Ah eh questo fa la giocata voglio Bravo L'ho trastato Eh che fai? Scusatemi se non ho capito Come questo va sul davoltaccio? Ok 35 di boost ce l'ho Non ho boost raga Ho sbagliato Ah ho fatto una stronzata Per fortuna che c'è il mio mate che mi caria Questa è easy No my bad my bad raga My bad my bad Tutta colpa mia Facciamo un kickoff a sinistra No ho sbagliato Ho rischiato anche qui la giocata Fake sotto Tanto questo mi ha anticipato al muro per forza Senza problemi che c'è il mio mate Qua senza problemi proprio Godo A dormire Vai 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 Chi ci pensa qui se non Gladiator? Gladiator è il king Che vince il 50 Va a prendere il boost a 100 Questa è la liscia Eh ucaz Anticipo Rivado Chaso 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 Vai Eh mannaggia Chesa troppo Pensaci tu mate Bravissimo Guardate come si gioca Finta Come fai tu? Vorresti Vorresti Dunkarmi? Io premo anche pausa Mentre ti bumpo Nessun problema RCS player Spaccati in due Spaccati in due Dai cazzo Flammatevi A dormire Con la pausa A dormire A dormire A dormire Basta E basta adesso Dai Quittate tutti Quittate tutti Troppo facile questa partita Basta Se così alle due e un quarto di notte Non immagino In orari più normali Siamo divisi sulle quattro Raga tanta roba Questa è una bestia Questa è una bestia È quello di prima Questo è quello di prima Che è una bestia Mamma mia Vado io Qua devo tryhard a 1000 Posso aspettare Lui che venga addosso Ma non penso mi pusci Ora puscia invece Lo bumpo Buono GG Me la so gestita bene Buono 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 Ah Questo è un easy contenuto Veramente Prima ho vinto Ma ci ho faticato tantissimo Ok Questo preso Posso fare un easy air dribble Cold dribble Vabbò Buono buono A casuccia A casuccia subito Come devo tryhard Veramente che questo non è fesso Secondo me Questa è una bella clipona Comunque Pick off A sinistra Ah questo qua Mi viene addosso Giusto Ti faccio una finta di fare Il musty E la alzo Così questo non può pararla Questo è proprio Il big brain di gladiator Queste sono giocate smart Esatto Solo brain Non serve chissà che skill Tranne vabbè Quello con il dribble là Però in generale Tutte con le skill Gioco sempre C'è Tutto col brain Nooo ci ho provato Infatti un attimo Di silenzio Avete sentito Ho provato a fare Il dribbino La terapata Ah forse Questa per forse Va su youtube Allora Kick off Infatti ricordo A quelli che adesso Stanno guardando il video Su youtube Cioè Vediamo i live su twitch Queste partite Le vedete in diretta Perché le guardate su youtube Scusate Perché le vedete Guardate su youtube Guardateli in diretta Su twitch No Ti link in descrizione Che cazzo Che ci sono a fare Se no Eeeh Stropigli di puttana Bastardo Fai l'angiole Ce l'ho Godo godo Facciamoci sto double Pinch Ottimo Non c'è sempre tempo Per twitch Ma boh Ma Se ti guardi Qualche partitello Ogni sera Mica Mica muore qualcuno No Ma tu pensavo Non avesse fatto il fake Pure lui Vabbò Pinta Pinta sotto Tanto questo non mi push Appena mi push Me ne vado Scherzavo Possiamo fare un Un cazzo Ma si è staccata la palla Masti Eeeh reset Volevo fare il must Però Troppo tardi Vedi di vincere Ma che È troppo easy Stavi Eeeh Che è sto must Che è sto must Qua Bastardo Eh il boost su r1 Può essere comodo Se non riesci a premere Cerchi x insieme Però Non è obbligatorio Sinistra Prendo il boost a 100 Questo lo fake Va benissimo Tanto c'ho ancora il reset E posso tranquillamente alzare Con un bel dribblingino Perché ho preso il boost Perché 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 Godo Adesso ragazzi Si può vedere il gol più bello dell'anno Guardate Rip La prossima volta Ah boh Signato lo stesso Sei un figlio di puttana proprio Non puoi fermarmi in tiro del genere Non mi rompe i coglioni proprio Dai Non fa manco lo speed flip Non so perché Vieni qua Vieni Ti danko Pifto Non ho boost Ho semplicemente alzato E vado a fan cool Metto in pausa Non ho bisogno di giocare Non ho bisogno Non ho bisogno Facile Ti aspetto dai Vieni a pushare Ti aspetto dai Fake Perché Perché non mi push Perché non mi push Va fan culo Big brain Big brain Oh GG Vabbè dai Mandatemi il minuto in privato Mod Va bene Va bene Può essere sempre un contenuto Può essere comunque un contenuto Alla fine abbiamo giocato una bella partita Super Sonic Legend Perculando il nostro avversario Quindi ci sta Ciao